Ciao ragazzi! Cor! Gluteo! Così! Dorso, dorso! Dorso attivo! Gluteo! Cor! Dai, dai! Strizza! Strizza il gluteo! Così! Dorsale! Dorsale attivo! Cor! Cor! Gluteo! Gluteo! Tira il gluteo! Cor! Tira! Tira! Tira sto cazzo di culo! 15 secondi! Tira! Tira! Dorsale! Dorsale! Tira il gluteo! Cor! Gluteo! Tira! Cazzo! Cazzo! Tira i suoi diviti dappertutto! Deve essere una bella... ...ruccoletta di marmo capito? Cazzo!